Então eu quero me apresentar. Nesse momento me apresento. Eu sou a pastora Luciana Diani. Eu sou a pastora Luciana Diani. Eu sou brasileira. Sono brasiliana. E o Senhor me deu um ministério de cura e libertação. Il Signore mi ha dato un ministero di guarigione e liberazione. Eu sou uma pastora itinerante. Lei è una pastora itinerante. E na igreja onde eu congrego na minha cidade, eu sou líder da libertação. Nella chiesa dove congrego nella mia città, io sono nella lideranza e sono un leader della liberazione. E também eu faço parte do ministério da pastora Tânia Teresa. Faccio parte di un ministero molto conosciuto in Brasile, del ministero della Tânia Teresa. E podem se sentar. Accomodate, por favore. Sintam-se à vontade. Sinta-se a casa. E antes de eu começar a ministrar, eu quero esclarecer, eu quero explicar o que é o Ministério de Cura e Libertação. Prima di iniziare con quello che il Signore ha messo nel mio cuore da portare a voi, io vorrei spiegare cosa è un ministero di liberazione. Para que haja entendimento, nós precisamos entender que nós somos um ser tripartido. Per comprendere meglio dobbiamo capire che siamo un essere trino. Grazie per questo. Nós somos um espírito. Nós siamo un spirito. Que temos uma alma. Abbiamo un'anima. E estamos dentro, temporariamente de um corpo. Siamo temporariamente dentro di un corpo. E desde que nós somos concebidos, desde que nós fomos concebidos, a partir do momento que siamo concebidos, Satanás ele começa a lutar, ele começa a fazer de tudo para usar pessoas para nos ferir. Satanás inizia a fare di un tutto e usare principalmente delle persone per creare delle ferite. E o que nós chamamos de feridas na alma são os traumas que nós vivemos. Quello che chiamo di ferite nell'anima sono tutti i traumi che abbiamo vissuto e che viviamo nei giorni. E esses traumas eles iniciam desde o momento da concepção. E questi traumi hanno inizio a partir do momento della quando è concebido. A partir do momento que siamo concebidos, esses traumas já iniciam. Por exemplo, rejeição, pais que não desejam os seus filhos e liberam palavras de rejeição. Un esempio di questo posso usare il rifiuto, no? Tante volte i genitori non vogliono quel figlio e già a partire do greco già inizia a rifiutare, a dire che è venuto senza essere voluto e tante altre parole che causa già ferita no embrião, dentro do útero. Pais que tentam abortar. Tante volte i genitori abortano, tudo isso vai provano a abortire. Tudo isso vai marcando a nossa alma. Tutte queste cose vanno creando cicatrici e segnano la nostra anima. Ao contrário do que a maioria das pessoas pensa. È il contrario di tutto ciò che avete sentito. O trauma inizia a partire da lì, do ato di concezione. Ao contrário do que as pessoas pensam. Ao contrário di quello che le persone pensano. Isso. A partir do momento que um espermatozoide se une ao óvulo e se forma um ovo ou zigoto, a partir daquele momento tem vida, tem emoção. Quando o espermatozoide incrocia o óvulo, a partir di quel momento già c'è una concezione, già inizia un inizio di vita. Então, quando esses traumas acontecem, quindi quando questi traumi iniziano, eles ficam no subconsciente daquela criança. E questi traumi iniziano già no subconsciente do bambino, do embrião. E quando aquela criança começa a crescer, ela começa a ter atitudes que muitas vezes nem os psicólogos entendem, mas remete àquele momento da gestação. E tante volte quando a criança cresce, cresce con dei problemi che neanche i psicologi, i dottori capiscono o comportamento di quel bambino, perché lui sta agindo di quel modo. Então, quando
nós aceitamos Jesus como Senhor e Salvador das nossas vidas, Quindi quando accettiamo Gesù come Signore e Salvatore della nostra vita, o nosso espírito, il nostro spirito ele é automaticamente recriado e reconciliado com o Pai. a partir do momento che noi accettiamo Gesù, il nostro spirito è ricreato e riconciliato con il Padre. Mas Però a nossa alma, la nostra anima, ela precisa passar por um processo de cura e libertação. la nostra anima bisogna passare por un processo di guarigione e liberazione. Porque a conversão ela acontece na alma. Perché la convinzione succede nell'anima. Então, muitos dos problemas vividos na adolescência, no período de maturidade, são porque eles ainda existem desde lá de trás. Tante volte è un problema che si ritroviamo nell'adolescenza e anche nella maturità è devido dei problemi che è successo sin già da nascita da infância do útero. Então, isso é a cura da alma, a cura das feridas da alma. E quello che sto parlando oggi è giustamente a guarigione della ferita dell'anima. Ou seja, reconhecer aquilo que nos foi produzido no passado, ou seja, reconhecer essas feridas da alma. Ossia, quello che farò oggi è cercare di fare voi a riconoscere le ferite che esistono nell'anima, non nel spirito. Nell'anima quello che è successo in passato. E então, com a ajuda do Espírito Santo, E soprattutto con l'aiuto del Spirito Santo per fare o questo. Senhor traz isso à luz para que isso seja tratado e curado. Mi auguro che lo Spirito Santo porti la luce para che hai bisogno di essere guariti. A libertação e a cura, elas caminham juntas, é um ministério que caminham juntas, La liberazione e la guarigione sono due ministeri che camminano paralleli, porém però são distintos. sono distinti. Por exemplo, Esempio, uma pessoa que viveu no ocultismo, servindo a Satanás a vida inteira, una persona che ha vissuto un occultismo, no? Con setta satanica tutta la vita, quando ela aceita Jesus, quando ela accetta Gesù, ela reconhece o seu pecado, ela riconosce che è sbagliata, riconosce il peccato, ela confessa, ela confessa, se arrepende c'è pentimento e desliga. e disliga, fa pure preghiera di disligamento, di rinuncia, no? Ou seja, Ossia, ela está livre. lei è libera, la persona è libera, ha fatto tutto questo, è libera, Mas però as feridas da alma, è rimasto delle ferite nell'anima. o processo de cura, Il processo di guarigione ele é mais demorado. è più lungo. Por quê? Perché? Porque nós vamos depender do Espírito Santo de Deus Perché dobbiamo dipendere dallo Spirito Santo di Dio para trazer à memória per portare la nostra memoria situações que nós não vamos lembrar por nós mesmos. determinate situazioni che non riusciamo a ricordare per noi stessi, ma che lo Spirito Santo può fare. Porque quando nós estávamos no ventre das nossas mães, Perché ancora quando era dentro il grembo delle nostre mamme, quando nós somos crianças muito pequenas, quando siamo bambini neonati, piccolo piccolo, muitas vezes nós não lembramos do que tante volte non si aconteceu. ricordiamo quello che è successo. E ainda, E ainda la parola ainda quando existe um trauma que traz muita dor, e se la persona ha avuto un trauma che ha portato tanto dolore, por exemplo, esempio, abuso sexual, che è stato abusato sessualmente, muitas vezes a nossa mente, tante volte la nostra mente ela usa um mecanismo e faz com que nós venhamos esquecer aquele fato para nos proteger daquela dor. la nostra mente usa un meccanismo che fa in modo che dimentichiamo di quel dolore. Lei va a lavorare completamente il contrario a ciò che vogliamo. La mente cerca di dimenticare, di non fare venire fuori per non soffrire un'altra volta. È una protezione, no? Come una protezione. Sim. E agora eu quero ler para vocês Isaías 61, de 1 a 4, que diz assim. E ora leggerò per voi a parola no livro di Isaia 61, De 1 a 4. da 1
4. Diz assim: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados, a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram e a pôr sobre os que Sião estão de luto uma coroa em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto, vestes de louvor em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça, plantados pelo Senhor para a sua glória. Edificarão os lugares antigamente assolados, restaurarão os de antes destruídos e renovarão as cidades arruinadas, destruídas de geração em geração. A parola dice così: lo Spirito del Signore di Dio è su di me, perché il Signore mi ha unto per recare una buona notizia agli umili, mi ha inviato per fasciare quelli che hanno il cuore spezzato, per proclamare la libertà a quelli che sono schiavi, l'apertura del carcere ai prigionieri, per proclamare l'anno di grazia del Signore, il giorno del vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che sono afflitti, per dare agli afflitti il Sion, una diadema invece di cenere, olio di gioia invece di dolore, il mantello di lodi invece di un spirito abbattuto, affinché siamo chiamati terebinti di giustizia, la plantagione del Signore per mostrare la sua gloria. O profeta Isaías profetizou essa palavra em torno de 700 anos antes de Cristo. Il profeta Isaia è profetizzato questa parola 600 anni prima di Cristo. E, inclusive, o profeta Isaías foi o profeta que mais falou do Messias, foi o profeta que mais profetizou a respeito da vinda de Jesus. Inoltre il profeta Isaia è stato quel profeta che più ha proclamato e profetizzato la venuta del Messia, a venuta di Gesù. Lui che più ha parlato di questo avvenire. E quando o Senhor Jesus nasceu, quando ele iniciou o ministério dele, teve uma ocasião. E quando Gesù è nato, quando lui è iniziato il suo ministero, è successo un momento che ele estava na sinagoga e ele pediu a palavra de Deus. Ele era dentro della sinagoga e ele chiesto a oportunidade della parola. Ele pede a palavra de Deus e começa a ler. Ele chiede la parola e inizia a leggere. E ele abre exatamente nesse texto. Está em Lucas 4, 14 a 21, que diz assim. In quel momento lui ha chiesto la parola che sta scritto in Luca, capitolo 24, 14 e 21. 4, 14 e 21. É 4, 14 e 21. Lucas 4, 14 e 21. Que está escrito assim: então, pela virtude do Espírito, voltou Jesus para a Galiléia e a sua fama correu por todas as terras em derredor. Ensinava nas suas sinagogas e por todos era louvado. E chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou um dia de sábado, segundo o seu costume, na sinagoga e levantou-se para ler. E foi-lhe dado o livro do profeta Isaías, e quando abriu o livro, achou o lugar em que estava escrito: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a pregar liberdade aos cativos e restauração da vista aos cegos, a pôr em liberdade os oprimidos, a anunciar o ano aceitável do Senhor. E cerrando o livro e tornando a dar ao ministro, assentou-se, e os olhos de todos na sinagoga estavam fitos nele. Então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu a escritura em vossos ouvidos. Quando lui ha chiesto la parola da parlare, lui iniziò a dire: nella potenza dello Spirito Santo se ne tornò in Galilea e la sua fama si è sparsa per tutta la regione. Insegnava nella loro sinagoga, glorificando a tutti. Dove sta? Gli ha dato un libro, lui ha preso il libro del profeta Isaías, è aperto e dice così: lo Spirito del Signore è sopra di me, perciò mi ha unto per evangelizzare
evangelizzare i poveri, mi ha mandato ad annunziare la libertà ai prigionieri e a ciechi il recupero della vista, a rimettere in libertà gli oppressi e a proclamare l'anno acettabile del Signore. Poi, chiuso il libro, risolò al servente e mise a sedere. Gli occhi di tutti nella sinagoga erano fissi su di lui. Egli prese e dirà loro: oggi si è adempiuta questa scrittura che voi udite. Tutti gli rendevano testimonianza e si maravigliavano delle parole di grazia che uscivano dalla sua bocca. Então, o Senhor Jesus, Ele veio para nos curar, para nos libertar, para nos restaurar, para nos restituir e para nos trazer salvação. Esse é o ministério que Jesus veio exercer aqui na terra. Quindi abbiamo capito che il Signore Gesù è venuto per salvare, riscattare, guarire, liberare, restituire. E questo è un ministero che Gesù è venuto alla terra. Per quello Gesù è venuto qui na terra, per portare questo ministero. Ossia, não existe salvação, salvezza, não existe cura, non esiste guarigione, não existe libertação non esiste liberazione sem Jesus. senza Gesù. Nós precisamos Noi abbiamo bisogno dele di Lui para sermos curados e libertos. per essere guariti e liberi. Essa é só uma introdução. Queste sono le introduzioni. Então, como eu não conheço nenhum de vocês, Perciò, come non conosco nessuno di voi, se algum de vocês ainda não entregaram suas vidas para o Senhor Jesus, se nessuno di voi ancora non ha dato la sua vita, io non conosco voi, ma se c'è qualcuno tra di voi che ancora non ha dato la vostra vita a Gesù, eu te convido a ficar de pé. io ti invito a alzarsi. E se você um dia já entregou a sua vida para Ele, E se un giorno tu già hai dato la tua vita a Lui, mas o seu coração está longe, ma il tuo cuore sta lontano, ou seja, se você precisa de reconciliar com Ele, ossia se tu hai bisogno di riconciliarsi con Lui, eu também te convido a ficar de pé nessa ti tarde. invito anche a alzare questo pomeriggio, a rimanere in piedi questo pomeriggio. Amen. Amen. Amen, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Amém. Eu vou orar e vocês vão repetir a oração. Io vou fare una preghiera e voi che siete alzati tutti quanti potete ripetere insieme a me questa preghiera. Senhor Jesus, Signor Gesù, no dia de hoje, no giorno di oggi eu quero io voglio reconhecer riconoscere que o Senhor veio para essa terra, che il Signore è venuto in questa terra, que o Senhor morreu naquela cruz che il Signore è morto in quella croce Tu sei morto sulla croce per me. pelos meus pecados. per i miei peccati. E eu quero nessa tarde, Io voglio in questo pomeriggio, eu quero te receber io voglio ti ricevere na minha vida. nella mia vita. E eu quero Io voglio fare com que o Senhor se torne io voglio fare come tu si torni, Signore, o único Senhor un unico Signore e Salvador e Salvatore da minha vida. della mia vita. Escreve meu nome Scrivi il mio nome no livro da vida nel libro della vita e perdoa os meus pecados. e perdona tutti i miei peccati. Em nome de Jesus. In nome di Gesù. Amém. Amen. Glória a Deus. Gloria a Dio. Então agora nós vamos começar o primeiro tema. Ora abbiamo inizio il nostro primo tema. Darò inizio al primo tema che ho preparato per questo pomeriggio. Eu quero dizer para vocês Vorrei dire per voi que Jesus, che Gesù, quando ele veio para a terra como homem, quando Lui è venuto nella terra come uomo, Deus Pai Dio Padre providenciou è provveduto uma família una famiglia terrena nella terra, qui in terra, para ele. per Lui. Ele teve uma mãe, Lui ha avuto la mamma,
Ele foi adotado por José. Lui diventò adottivo per Giuseppe, Isso, sua mãe era Maria. il suo nome era Maria. E ele teve irmãos também. E lui ha avuto anche fratelli, sorelle. Isso nos mostra Questo farci capire que a estrutura che familiar la struttura familiare é extremamente importante para todos nós. è fondamentale per ognuno di noi. Mas, Però, infelizmente, purtroppo, Satanás, sabendo disso, Satana sapeva di questo ele usa e si usa. A nossa família. Ele si usa di nostra famiglia, Ele usa aqueles que estão mais próximos de nós tante volte si usa delle nostre famiglie, anche di quelli più prossimi di noi, para nos ferir. per causare ferite. O nosso exemplo, o exemplo que eu estou dando de Jesus, O esempio che sto usando a parlare di Gesù, Jesus foi criado numa família saudável emocionalmente. Gesù è stato cresciuto in una famiglia salutare emozionalmente. Ele tinha, os pais de Jesus se preocupavam muito com ele. Il papà e la mamma di Gesù avevano tanto pensiero su di lui, era responsabile al suo riguardo. Eles cuidavam de Jesus. Eles prendevano cura di Gesù. Em vários textos dos 4 evangelhos, nos mostra isso. Se leggiamo tutti i 4 i Vangeli, vediamo nella scrittura un pensiero e un modo, si dimostra come i suoi genitori prendeva cura di lui, accompagnava, seguiva, faceva le cose, si preoccupava per lui. Teve uma ocasião que eles estavam numa festa judaica e Jesus tinha 12 anos. C'era un'occasione che lui stava in una festa giudaica e Gesù aveva 12 anni. E Jesus se distraiu com alguma coisa e demorou para voltar onde os seus pais estavam e eles ficaram muito preocupados com Jesus. La parola dice che Gesù in quella folla si è disperso, si è messo da parte, si è allontanato un attimo dai suoi genitori. E se noi leggiamo nella parola vediamo un pensiero che Giuseppe e Maria ha avuto riguardo di lui, a ricercarlo. Jesus não precisava de tudo isso aqui na terra porque ele veio de uma família do céu. Gesù non processava, non necessitava, non aveva bisogno di tutte queste cose che succedeva qua in terra perché lui veniva di una famiglia celeste, lui non era mandato da Dio. Mas Però ele veio como homem è venuto come uomo e ele é o nosso maior exemplo. e lui è il nostro più grande esempio. Então, a família que Deus Pai preparou para Jesus aqui na terra Quindi la famiglia che Dio Padre ha preparato per Gesù qui in terra é para nos mostrar, é para nos dizer è per far vedere, per farci capire que nós precisamos de uma família saudável emocionalmente para crescermos e nos desenvolvermos saudáveis emocionalmente enquanto seres humanos. è per farci capire che noi abbiamo bisogno di una famiglia per crescere e desenvolvere emozionalmente in quanto siamo umani qua in questa terra. Abbiamo bisogno di stare vicino in una famiglia, un ambiente saludabile, Mas, sano. Però, infelizmente, ma purtroppo, em torno de 95 a 98% das pessoas que eu atendo individualmente, purtroppo intorno al 95-98% di tutte quelle persone che io faccio attendimento individualmente, separatamente. o problema dessas pessoas, a reclamação dessas pessoas, a consequência daquilo que elas estão vivendo, Un problema maggiore, un dolore maggiore, problematica di qua loro mi ricercano da cercare la guarigione per il suo dolore, vem exatamente dos pais. la maggior parte esattamente dei genitori, della famiglia. Isso é muito triste, mas é uma realidade. È triste dire, però è la realtà. La maggior parte di oggi siamo feriti proprio nella famiglia, dentro casa dei genitori. E eu vou falar de algumas situações muito comuns que crianças, adolescentes passam e que isso
enquanto essa pessoa não for curada e liberta, isso vai acontecer, isso vai acompanhá-la durante muito tempo na vida dela. E ora parlerò delle cose che voi sentirà che se la Os persona... principais problemas, né? Eu vou falar os Eu principais. vou parlare dei principali problemi che questo succede, che questo dolore succede tra i figli. Que enquanto elas não Che forem enquanto i suoi genitori o chi quer che sia che provoca queste ferite non essere guariti, isso vai trazer consequências. vai portare conseguenze emozionali a quelli che subisce. A primeira questão que eu quero dizer é a respeito da rejeição. La prima questione che io dirò è a riguardo un rifiuto. Mas o que é a rejeição? Che cosa è il rifiuto? A rejeição Un rifiuto é a ausência, è la assenza, é a è negligência la negligenza ou a omissão o la omissione das 3 necessidades emocionais básicas è a esigenza delle 3 necessità basiche que todo ser humano precisa. che tutti i esseri umani ha bisogno. O ser humano, ele necessita ser amado, Il essere umano ha bisogno di essere amato, ser aceito accettato, e ser aprovado. di essere approvato, E quando incoraggiato. uma ou mais E quando una o di più dessas necessidades emocionais básicas, di questa necessità emozionale basica, basilare, quando não é cumprida, ou seja, quando é negligenciada, quando non è portata a adempimento, quando c'è una negligenza, ali se instala uma raiz de rejeição. lì viene inserita una radice di rifiuto. Eu costumo dizer que a rejeição é o câncer da alma, Io sono abituata a dire che un rifiuto è un cancro nell'anima, porque deturpa a personalidade da pessoa, perché distorce la personalità della persona, distorce a identidade da pessoa, distorce l'identità della persona e traz problemas para a vida inteira, enquanto essa pessoa não ser un curada. problema per tutta una vita enquanto quella persona non è guarita. Mães que não querem seus filhos e tentam abortá-los também trazem consequências porque infringem no mesmo problema, uma raiz de rejeição. Delle mamme che tante volte diventano incinte e non vogliono suo figlio, porta con sé la radice del rifiuto. O abandono, O abbandono quando tante volte tanto físico quanto emocional. o abbandono sia fisico sia emozionale. O abandono físico é aquele que quando a criança nasce, os pais literalmente não querem aquela criança, dão para adoção. O abbandono fisico succede quando tu partorisce e non vuole avere con quello bambino e porta nelle case di adozione, tu non vuoi avere con questo bambino. O abandono emocional são aqueles pais que acham que a única necessidade que a criança tem é financeira. Então trabalham e não tem tempo nenhum para cuidar daquela criança. E o abbandono emozionale è quello quando il genitore pensa che l'unico bisogno che un bambino ha è quello finanziario, è quello delle finanze. Dà tutto ciò che lui ha bisogno, però lui deve lavorare, lei deve lavorare, lavora, non c'è più tempo da trasmettere un amore per quel bambino. Eu quero te dizer Voglio dirti que tem muitas crianças che sono tanti bambini, que são ricas che sono miliardari, che hanno tanto de soldi, roupas, de brinquedos, sono ricchi con i giocattoli, con i vestiti, mas são muito pobres emocionalmente. ma sono povere emozionalmente. São crianças carentes. Sono bambini che portano le carenze, la sofferenza dentro. São crianças que tem dia que não vê os pais. Quando estão dormindo, os pais já saíram. Quando estão dormindo novamente, os pais não chegaram ainda. Tante volte vai a dormire e il papà, la mamma non c'è più e quando si sveglia loro non si sono neanche perché devono andare a lavorare, non sono quasi mai. O abuso da autoridade também é algo muito impactante. Il secondo punto è l'abuso di potere, di autorità su di questi figli, quando si impone, no? Un genitore che si impone, usa di autorità in continuo
Pais que exageram na correção, ao invés de bater, espancam seus filhos. Tanti genitori esagerano nell'educazione, invece di dare un schiaffo leggero, criano veramente, spancano, machucano tanto, menano forte. Eu quero dizer que pais que têm esse tipo de atitude com seus filhos trazem feridas profundas na alma daquela criança, porque a dor física ela passa, mas a dor emocional pode durar uma vida inteira. Voglio dire che un padre che age di questo modo causa veramente di grandi ferite nell'anima dei suoi figli, perché la dolore fisica quando tu mena, quella passa, va via, ma quella dell'anima no, quella dell'anima ha bisogno di cura. O abuso sexual. E ora parlerò di un abuso sessuale. Infelizmente, pais abusam sexualmente dos seus filhos. Succede tanto che hai dei genitori che abusano anche sessualmente dei suoi figli. E eu quero te dizer que nós, enquanto seres humanos, nós transferimos a figura que nós temos do nosso pai biológico para Deus Pai. Voglio dirti che quando siamo qua in terra e siamo genitori e stiamo facendo la stessa cosa, stiamo rappresentando la figura di Dio Padre, trasferendo la figura di Dio Padre in cielo, in terra. Siamo i suoi rappresentanti qua in terra. Então, quando essa figura paterna, ela distorce o papel dela, o que vai acontecer? Essa pessoa ela vai ter dificuldade de se tornar filho de Deus. Quindi quando questa figura paterna in terra o materna è distorsa, di conseguenza l'adulto avrà difficoltà di credere e di accettare Dio come Padre e di ricevere Dio come suo Salvatore, che rappresenta i suoi genitori. Porque teve a figura do pai, que era aquela figura que era para amar, que era para cuidar, que era para proteger. Ele não fez isso, ele não exerceu os papéis dele como pai. Perché la figura che lui si aspettava da amarlo, da accudirlo, da trattarlo bene, da dare amore, non hai fatto il suo dovere e quindi di conseguenza quell'altro non accetterà Gesù, perché non vuole più quell'amore, il tipo di amore che ha ricevuto tutta la vita. Eu quero te dizer, Io voglio dirti, se você não sabe quem você é, se tu non sai chi tu sei em Deus, in Dio, Satanás ele vai tentar sapatear na sua vida. se tu non sai chi tu sei in Dio, Satana vai cercare di fare festa su di te, vai ti pisoteare abbastanza. Porque filho tem direito de filho. Perché i figli hanno diritto di chi ha il figlio, sono eredi, coeredi. Filho tem herança. Figlio hanno ereditarietà. E quantos estão dentro da igreja somente no papel de servos e não filhos? E quanti sono dentro delle chiese e sono esercendo e svolgendo un compito di servo e non di figli. O Senhor te chama pelo seu nome. Você é filho e não simplesmente Signore servo ti chiama escravo. per il tuo nome, tu sei figlio e non servo. Yes. Muitos pais liberam palavras de maldição para os seus filhos e filhas. Succede che tanti papà, tante mamme liberano parole di maledizione a riguardo dei suoi figli. E pais são autoridade espiritual sobre a vida dos seus filhos. Voglio ricordarvi che essere papà e essere mamma, e quando parli di questo modo, sta liberando un'autorità spirituale sulla vita dei vostri figli. Então, infelizmente, palavras liberadas pelos pais se tornam decretos. E voglio ricordarvi che ogni parola liberata da bocca di un papà e di una mamma diventa un decreto, una legge. Por exemplo, tem muitos pais que falam que seus filhos não vão dar em nada. Un esempio di questo è che succede che dei padri dicono: tu non vali niente, tu non andrai da nessuna parte, tu diventerai nessuno.
Tem mães que falam para suas filhas que elas vão se tornar prostitutas quando crescerem. Tante mamme dicono alle sue figlie: tu non passerai di una prostituta, tu diventerai una prostituta, tu agirai di un modo sbagliato, dicono delle parole molto pesanti e brutte riguardo le sue figlie. Uma outra situação é quando os filhos eles presenciam brigas, discussões entre os pais. Un'altra cosa che consiglio di evitare è quando i genitori creano dei litigi o discutono davanti ai vostri figli. Quando iniziano a discutere, a offendere uno con l'altro, che liberano delle parole pesanti. Não é evitar, na verdade, isso traz trauma, né? Quando a criança. Scusate, non è che dobbiamo evitare. Voglio ricordare che queste cose succede che crea trauma. Exatamente, é um dos maiores traumas. Porta trauma na vida do bambino, da bambina. Muitas pessoas estão com relacionamento afetivo comprometido porque tiveram uma história de pais que expunham o seu relacionamento íntimo na frente dos seus filhos. Hoje succede anche che oggi tante coppie Relacionamentos hoje afetivos, tanti relacionamenti oggi affettivo svolge i suoi compiti davanti ai suoi figli. Non è così. Muitos relacionamentos afetivos hoje estão comprometidos por conta dos pais lá atrás se exporem, brigar na frente dos seus filhos. Comprometida, la parola comprometida in italiano? Compromesso. Tanti relacionamenti oggi sono compromessi perché si espongono davanti ai suoi figli. Yes. Qual que foi a mensagem que aqueles pais passaram para os seus filhos? Io mi domando, quali sono questi messaggi? Qual fu il messaggio che quelli genitori hanno passato per questi figli? Per oggi il suo matrimonio sta in compromessi. Que o casamento não é bom. Che un matrimonio non va bene. Então, infelizmente, nós estamos vivendo um problema na atualidade que é da distorção da identidade sexual. Purtroppo stiamo vivendo e attraversando un periodo dove c'è una distorsione nella identità sessuale degli adolescenti, delle persone. E quando você conversa com a pessoa que está vivendo esse problema e você começa a investigar a vida dela ou dele, tu inizi a udire o parlare con una persona che sta passando por questa situazione in casa, in famiglia, você descobre que por trás daquela pessoa existe muitas feridas e que trouxeram distorção e ela deixa de saber quem ela é. Quando inizi a parlare e a udirla o udirlo, inizi a capire che in quella famiglia esiste tanto trauma nascosto. Tanto trauma que ancora não foi guarido, tratado. Mas eu quero te dizer, mas voglio dirti, que por trás de cada uma dessas situações que eu apresentei aqui, voglio dirti che por trás e dietro ogni situazione che ho elencato qua, che eu vi ho apresentato, existe uma ação de Satanás. Existe un'azione diabolica para trazer exatamente traumas e feridas na alma das pessoas. Existe un'azione diabolica che sta agindo proprio in continuo, justamente per quello, per causare ferida e trauma na vida di questa persona. Mas eu quero te dizer, mas eu voglio dirti, que a palavra de Deus diz em Efésios 6, 2 e 3. Mas eu voglio dirti che nella parola di Efesios 6, 12 e 3 diz assim: honra teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e vivas muito tempo sobre a terra. Efésios 6, 2 e 3. Ok. E dice così la parola: Figli, obbedite nel Signore ai vostri genitori, perché ciò è giusto. Onora tuo padre e la tua madre. Questo è il primo comandamento con promessa, affinché tu sia felice e abbia lunga vita sulla terra. Então, muitos filhos que estão magoados, ressentidos com seus pais por conta de várias situações que passaram no passado, perciò tanti figli sono con dolore, con delle
magoados e sentidos? com ressentimento a riguardo i suoi genitori no passato, Estão vivendo mal ou estão vivendo pouco? stanno a vivere oggi male o vivono poco. E precisam liberar o perdão para os seus pais. Bisogna liberare il perdono ai suoi genitori, ha bisogno di liberare il perdono. Sim. Precisam liberar o perdão para os seus pais. Bisogna liberare il perdono per i suoi genitori, indipendente se sono ancora vivi o meno. Eu quero dizer Voglio dirti, a base eu voglio dire a base, de cura da alma, da libertação, eu voglio dire che il centro da guarigione dell'anima, della liberazione, está na liberação genuína do perdão. sta nella liberazione genuina do perdono. E eu quero falar um pouquinho a respeito de perdão. E voglio parlare un po' a riguardo del perdono. O perdão não é um sentimento. Il perdono non è un sentimento, O perdão é uma decisão. il perdono è una decisione. Nós precisamos decidir cumprir a palavra, obedecer a palavra de Deus. Noi abbiamo bisogno di obbedire, di portare adempimento della parola di Dio. Então, Quindi eu creio io credo que o Espírito Santo de che Deus, lo Spirito Santo di Dio ele está falando ao coração de vocês. sta parlando con ognuno di voi, Porque cada um de nós vivemos uma história, perché ognuno di noi abbiamo vissuto una storia, mas não importa. ma non importa. Se você quer ser livre e liberta de situações que te aprisionam, Ma non importa, se tu oggi desidera essere libero di tutte queste situazioni che ti aprigionano, você precisa liberar o perdão. você ha bisogno di liberare il perdono. Você precisa decidir liberar o perdão. Bisogna decidere di liberare il perdono. E quando você decide liberar o perdão, Quando tu prendi questa decisione, o Senhor, ele começa a trazer um sentimento de compaixão no seu il coração. Signore inizia a portare un sentimento di compassione dentro del tuo cuore. Se nós não perdoamos, Se noi non perdoniamo, o Senhor não nos perdoa. il Signore anche non ci perdona. E se o Senhor nos perdoa, E se il Signore ci perdona, não, se o Senhor não nos e se il perdoa, Signore não nos perdoa, non nos perdona, não tem como ter cura e libertação. non c'è come avere una guarigione e liberazione. Então, é preciso que haja esse perdão de uma forma genuína. Perciò É preciso. importante, è necessario che abbia questi perdoni di una forma genuina di volontà. Eu quero te dizer Voglio dirti, que é muito dolorido esse processo, è molto doloroso questo processo, mas é necessário. ma è necessario. Eu costumo exemplificar sempre. Ho bisogno di portare sempre un esempio. Eu costumo comparar a ferida da alma que vai ser tratada Io ho un'abitudine di fare un paragone che la ferita dell'anima che sarà guarita, che sarà trattata, é como uma ferida física. è come una ferita fisica. Se você machuca e não cuida direito, Se tu apri e non prendi cura per bene, aquela ferida vai inflamar. quella ferita va a creare un'infezione, un'infiammazione. E vai chegar um momento E vai arrivare a un punto, que o seu corpo vai ter febre, vai arrivare a un punto che il tuo corpo, vai sentir febre, vai ficar febril. esatto, devido all'infiammazione va a venire la febbre, no? Vai a portare una reazione nel tuo fisico. Isso está dizendo que tem algo errado. Quello significa che c'è qualcosa che non va dentro di te, è un'allerta. E aí você vai ao médico. E aí tu vai al dottore, andare al dottore. E o médico diz para você. E o E il médico, dottore dirà a te, eu vou precisar cortar. io ho bisogno di fare un'amputazione, devo tagliare. Vou precisar espremer. Ho bisogno di spremere questa infezione Para poder limpar. per poter pulire questa infiammazione. Devo aprire, devo fare uscire quello che sta ti causando male. E quando o médico faz isso, você vai urrar de dor. E quando il dottore fa questo, tu vai a urlare di dolore perché Vai doer muito. perché fa molto male. Mas quando aquela ferida é limpa, Ma quando la
affezione è pulita, é è desinfectada, disinfettata, é medicada, è medicata, prende la medicina giusta, ela vai ser curada de uma forma saudável. ella sarà guarita di una forma salutare. E no lugar daquela ferida vai ficar uma cicatriz. In un posto di quella ferita sarà una cicatrice. E com o passar do tempo, E con il passare degli anni, você vai olhar aquela cicatriz, vai guardare la ferita, la cicatrice, e você vai se lembrar do que aconteceu. e tu si ricorderai di quello che è passato. Mas naquele momento não vai doer mais. In quel momento non ti farà più male. Aquela cicatriz Quella cicatrice vai se transformar va a essere trasformata num grande testemunho. in un grandissimo testimonio. E é isso que o Senhor quer fazer na minha vida e na vida de vocês.